Ciao a tutti, oggi volevo raccontarvi la storia di Marco. Marco è un ragazzo che ha iniziato ad accusare dei dolori, dei disturbi, dei dolori, in particolare dei dolori di schiena, dolori mal di testa e faceva fatica a riconoscerne la causa. Io a proposito sono Davide Mancino, sono uno psicologo psicoterapeuta e oggi volevo parlarvi di disturbi psicosomatici. Dunque, vi dicevo di Marco. Marco ha iniziato ad accusare questi disturbi e quindi ha iniziato, come un po' farebbero tutti, a consultare dei professionisti. Ha provato ad andare al medico di base, ad altri medici, ad altre figure professionali che si occupavano di questo tipo di dolori e ovviamente ha avuto risposte diverse perché ognuno lavora diciamo, dal proprio punto di vista, gli dava spiegazioni dal proprio punto di vista. Ogni spiegazione in qualche modo si dimostrava poco efficace per intervenire sul problema, fino a quando Marco non ha deciso di andare a un fisioterapista. Questo fisioterapista era particolarmente preparato e illuminato e a un certo punto durante la visita gli ha cominciato a chiedere, a fare delle domande particolari. Ha cominciato a chiedergli se Marco serrava i denti, se li strideva o durante la notte o anche durante il giorno, se li teneva serrati durante il giorno, se provava al risveglio dei dolori a livello dei muscoli del viso. E Marco ha cominciato a ritrovarsi in questi sintomi. Quindi il fisioterapista gli ha detto che probabilmente i suoi problemi avevano a che fare con il bruxismo. Cos'è il bruxismo? Il bruxismo è un disturbo psicosomatico che ha poi delle ricadute a livello fisiologico. Ha a che fare con tenere stretti i denti, serrarli, oppure con lo striderli gli uni contro gli altri. Questo accade in particolar modo di notte, quando magari le nostre difese sono più abbassate e quindi diciamo il nervosismo, tensioni e stress possono manifestarsi, hanno il via libera della parte più controllante di noi a manifestarsi e quindi trovano un canale in questo comportamento. Questo a volte avviene non soltanto di notte, delle volte avviene anche di giorno, e soprattutto col tenere strette, serrate le mascelle. E quindi questo può avere delle ripercussioni anche su tutta la postura, che ovviamente avendo il corpo appunto una postura diversa, si ritrova a dover compensare muscolarmente in maniera diversa. I muscoli devono sostenere una postura diversa e che quindi finiscono ad essere provati in maniera particolare e quindi a causare dolore di schiena, dolore di testa e altri disturbi. Ora, quando si parla di bruxismo, la prima figura che viene in mente per intervenire su questo fenomeno è il dentista o l'odontoiatra, che in effetti l'intervento che fa il dentista o l'odontoiatra è quello per lo più di, una volta diagnosticato il bruxismo, è quello di prescrivere un bite. Si tratta di diciamo, un presidio di un certo materiale che si tiene durante la notte tra i denti e consente diciamo, di tutelare lo smalto, di tutelare i denti. Questo è una soluzione, ma è una soluzione momentanea, una soluzione che va ad intervenire soltanto sul tutelare lo smalto dei denti. È soltanto una soluzione superficiale. Perché? Perché all'origine del problema è un disagio psicologico che ha come modo di manifestarsi quello di digrignare i denti, di stringere i denti, di tenerli serrati. Per questo è consigliabile, diciamo, accanto a questo intervento, l'intervento di una figura professionale che ha a che fare con il benessere psicologico e in particolare di uno psicologo, di un psicoterapeuta. Come lavoro io con questo genere di casi? Innanzitutto inizio ad esplorare con il paziente quali possono essere i vissuti emotivi che sono alla base di questo comportamento.
Per cui cosa prova nella sua vita, cosa potrebbe esprimere in realtà quel sintomo. In qualche modo quello che proviamo a fare è interrogare quel sintomo. Che cos'è che ci vuole dire il nostro corpo? Che cosa si sta attivando all'interno del corpo che sta generando questo tipo di vissuto, che tipo di emozione è, che tipo di vissuto emotivo è, e una volta consapevolizzato quale può essere il vissuto emotivo che prova il paziente e quindi quali sono le frustrazioni che sta provando, quali sono ciò che gli reca tensione, stress, quali sono quei motivi, allora ci si può interrogare insieme su che cosa può fare di diverso per far sì che questa tensione non la senta più, questa frustrazione non la provi più o la provi di meno. Ehm, e quindi andare ad interrogarci su tutti quelle, ad esplorare tutti quei lacci e lacciuoli che tengono bloccata e vincolata la persona in una condizione di insoddisfazione. Questo per dire cosa? Per dire che poi il lavoro che viene fatto sulla persona non va ad intervenire soltanto sul sintomo, cioè sul bruxismo, ma va ad intervenire proprio sul benessere della persona, sulle cause che generano quel vissuto emotivo di tensione, di frustrazione e quindi si va a fare un intervento che poi alla fine porta la persona a vivere una condizione di maggiore soddisfazione e serenità e quindi automaticamente, non essendoci più quella frustrazione, quella tensione, quello stress, automaticamente non ci sarà più neanche il sintomo del bruxismo. Quindi il lavoro punta a far ottenere alla persona non tanto l'eliminazione del sintomo, quanto proprio a raggiungere una condizione di maggiore serenità, di maggiore benessere globale. L'esempio del bruxismo è un esempio perfetto per far capire come le problematiche spesso sono integrate, sono complesse, sono sistemiche, quindi non c'è un'unica causa che va ad intervenire sul problema, ma sono più cause che concorrono a portare avanti il problema, a reiterare il problema. Per questo il mio lavoro non è isolato, ma è all'interno di un network di professionisti e quindi posso contare sul contributo di altre figure che diciamo, mi accostano ad affrontare al meglio la problematica di una persona e questo fa sentire meno solo me e più accompagnate le persone. Se anche tu ti sei riconosciuto nella storia di Marco, non soltanto nella questione del bruxismo, ma in generale nell'esperienza di provare dei sintomi fisici e avere difficoltà a riconoscerli, avere difficoltà a trovare una causa specifica, è probabile che, diciamo, il tuo problema abbia a che fare con un disturbo psicosomatico, ma non necessariamente, per quello è importante avere un parere diciamo condiviso da più professionisti. Il mio invito è quello di contattarmi così che possiamo vedere diciamo, affrontare il problema in modo integrato. Sicuramente il mio contributo è quello di vedere la problematica da questo vertice, dal mio vertice professionale, cioè quello della difficoltà e delle ricadute che ha dal punto di vista psicologico, ma questo non esclude il fatto che la problematica possa avere anche una natura organica e possa essere ben ritracciata da altri professionisti con i quali sono in contatto, in network. Quindi se anche tu ti sei riconosciuto o riconosciuta in questo tipo di esperienza, il mio consiglio è quello di metterti in contatto con me in modo tale da trovare comunque una via quanto più idonea possibile al tuo caso e pensare ad un intervento specifico individualizzato per il tuo caso. Grazie per l'ascolto e vi lascio con un caro saluto. Ciao!